Ogni cosa arriva dal mare, le novità e anche i sogni. In questi cinque anni il mio sogno di una città più bella, efficiente e attraente è partito da qui ed è risalito lungo tutta quella meravigliosa terra chiamata Grosia, una terra che amo dal profondo del cuore e che ho imparato a servire. E proprio per questo ora ti chiedo il tuo sostegno, per andare insieme, per andare oltre. Grazie a tutti.